Darling, oggi ti divertirai. Audizione per Bodyguard. Ne vedremo di belli. Samir, smettila di pulire i vetri perché sto aspettando delle persone. Samir, smettila. Ma capisci l'italiano? Sì, signora. Un giorno dovrò ubriacarmi. Signora, sono arrivati uomini. Sì, falli entrare tra un istante. Sì, dolcezza. Stavo facendo un casting per cercare un nuovo personal trainer, autista e anche un nuovo Bodyguard per la signora. Ti chiamo più tardi quando ho finito. Ciao. Buongiorno. Buongiorno. Lei ha esperienze di lavoro nel settore? Sì, lavoro in palestra e ho guidato per una società di trasporti. Ho lavorato in discoteche come buttafuori. Ottime referenze. Ah, però, non era necessario. Comunque è un bel vedere. Grazie. Complimenti. Si rivesta, prego. Va bene. Arrivederci. Arrivederci. Prego. Permesso. Buongiorno. Buongiorno. Prego. Piacere. Piacere. Allora, lei ha esperienza come Bodyguard? Certo. Ho fatto il cameriere e il barman in molti ristoranti. Ah, sì? Sì, vuole vedere dove? No, grazie. Lo terrò presente. Grazie comunque. Arrivederci. Grazie, arrivederci. Chang, fai entrare un altro, per favore? Sì, signora. Salve. Salve. Lei è qui per cosa, scusi? Lo so che non vado bene come Bodyguard. Infatti non va bene. Ma sono venuto lo stesso. Avevo del tempo libero, quindi non c'è problema. Però ho un'idea. Ah, sì? E sarebbe? Potrei fare la spia. Ovvio. The Lady è perseguitata da un maniaco. Io posso scoprire chi è. Sono abile, intuitivo. Agile e meticoloso. Vedrò il suo curriculum e le farò sapere. Grazie a lei. Arrivederci. Arrivederci. Fai entrare il prossimo. Sì, signora. Finalmente qualcosa di verosimile. Salve, bellezza. Lusingata. Senti, cara, voglio questo lavoro a tutti i costi. Sono disposto a tutto. Dimmi cosa devo fare. Ma nulla. È solo una selezione e poi si vedrà. Bocconcino. Io non ho tempo da perdere. Mi prendo quello che voglio. So che decidi tu. Domani ci vediamo dopo il lavoro. Io sono fidanzata. Non posso. Dai, coniglietta. Un magio come me ti manca. Senta, prenderò a cuore la sua candidatura. Ma non le prometto nulla. Ok. Ci siamo intesi. Ci conto. A presto. Arrivederci. Ci.